Uccidimi La gente pensa che si tagli così una gola Succede solo nei film Questo è il punto Preciso Niente rumore, niente casino Victor, tocca a te Dai, ficchetti Dovete avere gli occhi nella mente Se esitate, crepate Hello, Ryan Conta soltanto la missione Non contate voi Se vi beccano sul campo siete fantasmi Non esistete Nessuno mai Nessuno mai Tornerà a prendervi Here we are Burning up in our hearts No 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 No